caffè latte, non sto benissimo, neanche ieri, ma proprio in linea generale non sto benissimo. Qualche clip l'avevo registrata ieri e ci eravamo messi qua giù a sistemare la legna della proprietaria di casa che ci aveva chiesto, poi dobbiamo fare anche altre cose, quindi niente, abbiamo fatto un po' questi lavoretti qua, questo lavoro qua. Ci sono ancora dei rami da tagliare, quasi quasi lo faccio io con la motosega, sono nel boschetto sotto, vediamo. Magari lo faccio io oggi, non lo so, perché non sono veramente in forma. Ieri ho aiutato Franz perché era da un po' che dovevamo farlo e lui non ha pazienza di metter via la legna, quindi l'ho fatto io. Però non lo so. Comunque non sto benissimo, è da ieri che ho male qua, precisamente qua dentro, che è un dolore un po' strano. Sembra l'osso come, ma io non ho denti qua, tolto tutto. Credo sia perché non sto bene proprio, sia come un po' gola, naso, testa, non sto benissimo e quindi ho un po' di fastidio qua, precisamente qua dentro. Ma è una roba fastidiosa proprio, è un dolorino molto leggero, ma è fastidioso. Vabbè, adesso faccio la colazione, il mio caffè latte con pancakes, non so se riesco a mangiarne due. Davvero? Ah. Il tappeto ti ha attaccato di nuovo, ma ti attacca sempre quel tappeto, vero? Ti attacca sempre. Mm. Sì, la colazione, certo, a te non piace. Quindi niente, mi faccio la colazione. Bue deve essere ancora qua fuori che prende il sole, o forse all'ombra adesso, non lo so. Comunque, vabbè dai, vi saluto. Devo ancora prenotare per le ferie. Devo ancora trovare un hotel decente. Oggi o domani, insomma, deciderò. Mi sono data ancora qualche giorno perché ho visto anche ieri che c'erano delle offerte e quindi ho detto aspetta ancora un attimo, ma non vorrei arrivare all'ultimo e poi rimanere fregata. E quindi devo prenotare tra oggi e domani. Faccio anche questa cosa così mi tolgo il pensiero e sono tranquilla. Oggi abbiamo dei gattini dolci. Stanno insieme. Più che altro è Pippo che si mette là con Pepe. Adesso si lava. Allora, io sono in una situazione un po'... Io ho detto che non sto bene. Mi sento come la febbre, ma non ho febbre. Non ne ho. Vi giuro che non ne ho, l'ho provata prima. Non ne ho. Ma mi sento anche gli occhi che mi bruciano, Non lo so. Sono proprio in generale, sono tutta intasata, anche se forse dalla voce non sembra, ma sono tutta intasata, soprattutto da questa parte, è per quello che ho male qua. Ma non so, non ho febbre, perché l'ho provata. Adesso in questo, perché poi prima avevo un caldo allucinante, adesso sto morendo di freddo, ho la pelle d'oca. Adesso ho freddo. Mamma mia, vabbè. Non so. Comunque devo togliere questo gel perché si è già sbeccato perché ho imbiancato casa. Ho sistemato legna, per cui il gel, ciao. Si è rovinato tantissimo, purtroppo questo marrone. Più che altro imbiancare si è rovinato, non con la legna, proprio imbiancare. L'ho rovinato quei giorni là, purtroppo. E vabbè, però marrone, confermo, mi piace molto il marrone su di me. Mi piace tantissimo, forse ancora più del nero. Proprio il marrone è il mio colore quest'anno, davvero. Comunque,
non fa tanto freddo oggi, devo dirvi, si sta molto bene al sole, molto bene. Ma se settembre va via tutto così fino alla fine è un lusso, per noi qui in montagna è un lusso. Si sta benissimo, a parte che è ventilato, a me non è che piaccia il vento, io odio il vento, però si sta bene. La mia amica è partita, quella delle due gemelle, lei, il marito e le bambine sono partiti e non ho capito se sono andati in crociera alla fine, perché avevano cercato un hotel sulla riviera Adriatica, giù per Cesenatico, di là, insomma, però praticamente quasi tutti chiudevano a metà settembre. E quindi poi alla fine non so come sia andata, credo abbiano scelto di partire tipo in crociera, non è la prima volta che fanno una crociera, però con le bambine mi sa che sono partiti per una crociera. Non ho avuto ulteriori notizie, mi sta dando notizie man mano, un po' perché avrà comunque da fare, un po' così, un po' sconnesse tra di loro, ma mi sta dando un po' di notizie errate. So che comunque sono riusciti a partire, perché anche lei tanto impegnata con la testa comunque sempre con le bambine tutti i giorni da quando sono nate, e lei aveva bisogno di uscire proprio, svagarsi, e quindi finalmente sono riusciti a partire e ad andare da qualche parte. Stavano andando, non mi ricordo, so che erano in Liguria e penso siano partiti da lì, perché comunque si parte da lì per le crociere, quindi si erano andati verso la Spagna, di là insomma. Almeno sono riusciti a partire un po' e andare un po' fuori da qua, perché sembra di no, ma vivere in questi paesi, bello quanto volete, la natura, cioè, bello, sì, non si può dir di no, ma anche vivere sempre qui alla lunga stanca tanto, perché qui non hai niente. E alle volte noi della montagna abbiamo bisogno di andare fuori, di andare dove c'è gente, movimento. Sembra di no, ma quelli della città hanno bisogno di andare in montagna per essere tranquilli. In realtà creano solo più confusione che resto, perché soprattutto in alta stagione è un disastro. Praticamente la gente viene qua per rilassarsi e è l'esatto contrario, perché c'è talmente tanta gente che nessuno si rilassa. Cioè, è così, funziona così. Però noi della montagna abbiamo bisogno a volte di andare proprio fuori da qua, perché è monotona comunque come vita, mentre quelli della città hanno bisogno di venire qua per ritrovare se stessi, che poi ben pochi riescono, secondo me. Vabbè, comunque, soprattutto in stagione, le vacanze rigeneranti in montagna non le fai di certo qua. Beh, ancora in questi paesi qua sì, ma ad esempio Cortina non ti rigeneri un bel niente, dal mio punto di vista, perché c'è talmente tanto turismo che non riesci neanche a goderti il posto. Infatti a me Cortina non piace perché c'è troppa gente. In sé è anche bella come paesaggio, però in sé Cortina da un pezzo non è sto granché, ecco. Ben tanto pubblicizzata, ma non è che sia tutta sta bellezza. Pepe, devi lasciare in pace Pipo, lui vuole stare con te sul tappeto. Poverino. Anche lui può stare sul tappeto. Ma perché? Perché? Ma povero Pipo. Ma lui non può mai stare tranquillo, Povero Pippi. Sto qua perché ho la schiena al sole. Solo per quello. Qua per terra con la schiena al sole. Meraviglia. Vabbè, vi saluto. Per questo video è tutto. Scusatemi la mia un po' non gran forma, ma ahimè anch'io ho un po' di acciacchi ogni tanto. Mi porto un po' avanti col lavoro di pubblicazione di programmazione dei video, no, programmazione. E oddio, stavo per cadere. Vi saluto, ci vediamo al prossimo video, credo domani, non lo so, al prossimo video.